Salve a tutti amici dei Transformers, da Gianluca di Autorobo.it. Benvenuti a una nuova videorecensione di Transformers, anzi no, non nuova, vecchia vintage, dato che oggi è giovedì e quindi Throwback Tuesday, vai di nostro giovedì, come piace dirlo a me, e torniamo a parlare di Transformers belli vecchi vintage della G1. Saltiamo un attimo il discorso che ho iniziato dei Transformers Autobot Car del 1986 e eccezionalmente interrompiamo appunto questa catena, diciamo, per parlare di un altro Transformer, sempre G1, anche lui Target Master, ovvero Misfire e Aimless Decepticon Target Master del 1987. Ma prima di tutto, come al solito, ricordatevi di mettere un bel mi piace, iscrivervi se non siete già iscritti a questo canale, lasciare un commento per dire la vostra, giustamente, cliccare il pulsantino dell'hype, non vi costa niente, e se invece siete generosi, un bel super grazie, grazie, molto gentilissimi e generosissimi, per ovviamente darmi una mano a portare avanti il mio canale, eccetera, eccetera, eccetera. Torniamo ai nostri appunto Transformers vintage e parliamo del buon Misfire che appunto eccezionalmente parlo da solo del nostro Misfire, dato che la scorsa recensione, scorsa di qualche tempo fa, dei Target Master Autobot l'ho fatta cumulativa di tutti e tre i Target Master Autobot, ovvero appunto Point Blank, Surshot, Crosshair, e avevo aspettato di aver recuperato il buon Point Blank per fare quella video recensione cumulativa, ma questa volta faccio il solo Misfire, perché ora che riesco a recuperare gli altri Target Master Decepticon, anzi un altro ce l'ho già, ovvero Trigger Happy, anche se lui è senza il suo amico pistola, Blowpipe, credo, adesso mi ricordo il nome, e mi manca del tutto quell'altro, Slug Slinger, in versione G1 originale, ma intanto appunto parliamo di Misfire più che altro anche per raccontarvi il sederone che ho avuto questa volta, perché ho recuperato il nostro G1 Misfire a completo a soli 20 euro usato. 20 euro, 20 euro, scusate. Sì, ma diciamo con l'inghippo, perché era completo il nostro, però era purtroppo rotto a livello dell'impugnatura dell'omino Target Master, dato che, se si vede bene, era spezzata. Non solo era spezzata, ma era rimasta all'interno del foro del veicolo qui, e per fortuna sono riuscito a recuperarla. Anzi, ringrazio Andrea Doria, carissimo, per il supporto che mi ha dato, di darmi qualche suggerimento per appunto riparare. Sono riuscito a estrarre l'impugnatura, l'ho incollata e quindi quasi come nuovo praticamente. Un Target Master completo a 20 euro appunto è praticamente regalato, visto i prezzi che arrivano adesso, il Transformers G1 di 40 anni fa, quindi mi è andata davvero di sedere, e viva me, dicevo. E quindi, dopo questo preambolo dove mi beo della mia fortuna ogni tanto, parliamo del nostro giocattolo. Giocattolo vintage appunto del 1987. Il buon Misfire fa parte del trio dei Target Master originali del 1987 Decepticon, a cui vanno aggiunti i non originali due Target Master Cyclonus e Scourge, dato che erano riciclati dall'86, e Cyclonus ve ne ho già parlato, del Cyclonus vintage Target Master. E appunto, se da una parte gli Autobots dell'86 erano, l'87 pardon, giustamente erano automobili futuristiche, perché quella per lo più erano appunto nell'86-87 c'era la saga cosmica, diciamo, dei Transformers dopo il film dell'86. Appunto i nostri Autobot erano auto cybertroniane, e i Decepticon erano appunto dei jet cybertroniani, però risaltavano, già erano belli gli Autobot Car, per lo più come modalità
veicolari cybertroniane, abbiamo già visto, ma erano davvero fighi anche i Decepticon Jet dell'87, soprattutto appunto quelli inediti come il nostro Misfire, che si presenta con questa fighissima modalità di jet spaziale, che è davvero molto molto bella. E ovviamente, a parte il design, a parte vabbè il rosa, diciamo, questo rosa fucsia che diciamo lo contraddistingue soprattutto, ma è davvero bella come modalità veicolare e risalta parecchio il cockpit bello grande che praticamente ci potrebbe stare quasi quasi, rivaleggia con quello ad esempio di un Headmaster, come possiamo vedere dal buon Highbrow, scusate, tanto mi dimentico i nomi, come possiamo vedere siamo lì, come grandezza di un cockpit per un veicolo, quindi volendo magari poteva anche starci all'interno un Headmaster, quindi la domanda nasce spontanea, vai a sapere se magari eventualmente il nostro Misfire qui è stato pensato originariamente per essere un Headmaster, ma come design in generale del jet potrebbe anche starci, dopo vedremo un po' la trasformazione, magari inizialmente era pensato per essere un Headmaster anche lui, come nei primi disegni e prototipi, poi magari è rimasto il discorso di questo cockpit bello grande, questa cabina di pilotaggio, a differenza magari di una più sottile, come possiamo vedere quella sul petto, del nostro Trigger Happy qui, che non vedo l'ora di parlarvi appena riuscirò a recuperare il suo omino pistola, ma appunto davvero molto bello il nostro jet qui, che è un design davvero particolare, con queste ali, la parte qua posteriore con i reattori, anzi tra l'altro devo ammettere che c'era anche questo difetto su questa versione, su questo Misfire, ovvero che manca un piccolo reattore dietro, che poi andrà a nascondersi nelle ginocchia, ma davvero per quello che l'ho pagato anche tanto, dicevo, e appunto resta il dubbio se eventualmente il nostro Misfire inizialmente era pensato per essere appunto un Headmaster, oppure se gli omini Target Master inizialmente erano pensati per abitare, diciamo, abitare l'abitacolo, per pilotare i loro veicoli all'interno come appunto gli Headmaster, cosa che ho sempre avuto rimpianto, diciamo, per questi giocattoli, perché, cioè, retroattivamente parlando, perché poi appunto noi in Italia i Target Master non li abbiamo visti, anzi tra l'altro, scusate, giustamente metto anche qui le mani avanti, dico che il nostro Target Master e tutto il resto di Target Master, Decepticon e Autobot non si sono visti in Italia, dato che sappiamo che in Italia degli Headmaster si è visto, della serie Headmaster si è visto molto poco, ovvero Scorpionok, gli Headmaster Autobot, i nomi Leaderbot, ricordiamolo, gli Horrorcon, i Triple Changer Decepticon e The Master, e Sixshot, Hyperbot e basta. No, i cloni, scusate, è vero, i cloni sia Autobot che Decepticon, praticamente molto poco rispetto all'offerta originale del 1987 che appunto, ripeto, vedeva anche i Target Master, tra cui il nostro Misfire, che ripeto come aereo è davvero molto molto bello, con questo design davvero particolare, nonostante questo rosa fucsia, diciamo, anche se poi nell'art box sembra essere un po' più tendente al rosso, un rosso che poi è stato ripreso come colorazione anche nella scheda del Marvel Universe. E forse anche in Rebirth, Rebirth no, mi pare che manteneva questo sorta di viola fucsia, insomma. Comunque davvero molto bello come jet, ribadiamolo, peccato il discorso del nostro del fatto che vabbè, cioè, peccato in generale che non hanno fatto la gimmick che i piloti omini e nebulani non andassero a pilotare l'abitacolo del jet, anche se in questo caso specifico l'abitacolo del jet qui è anche occupato, adesso vedremo, dalla testa del robot, e ovviamente poi il nostro
il nostro aimless andava a posizionarsi qui sopra, scusate ma lo appoggio soltanto e basta perché visto il precedente che era spezzato, e tra l'altro anche adesso il nostro aimless lo trasformerò per la prima e ultima volta perché tra l'altro a monte il nostro target master, se si vede qua, purtroppo come hanno fatto l'articolazione qua della trasformazione, non liscia, diciamo, non con il cerchio interno, diciamo, il cilindro interno liscio, ma seghettato, che praticamente sì, lo rende magari bloccato nella trasformazione, nei vari passaggi, però c'è il rischio appunto che i gancetti che tengono attaccate le gambe possano rompersi. Infatti adesso farò molto piano, lo trasformerò per la prima e ultima volta perché purtroppo a monte c'è questo difetto, ecco qua, che può rompersi. Se adesso si rompe mi tocca cambiare il titolo alla video recensione intitolandola collezionista veneto quasi cinquantenne impreca in maniera smodata, invece no, per fortuna. Eccolo qua il nostro aimless versione pistola, in trasformazione un po' alla buona, diciamo, pistola un po' rozza. Tra l'altro aimless misfire, c'è questa anche sta cosa del nome di questi Decepticon, dato che misfire vuol dire letteralmente cilecca, cioè fare cilecca, e aimless vuol dire senza mira, e è ironico che un Transformers, la cui gimmick è quella di avere una pistola trasformabile e l'omino stesso diventa una pistola, il fatto che appunto la loro caratteristica è quella proprio di non avere una mira tremenda entrambi, quindi ci hanno giocato sul nome, diciamo, invece di essere, anzi gli Autobot hanno il nome point blank, surshot, tutte cose cross-sale, tutte cose relative alla mira perfetta di questi cecchini, praticamente grazie al fatto di essere appunto target master. Invece ad esempio Misfire fa ridere perché invece è quello che ha tutto il contrario, il nome appunto che letteralmente vuol dire fare cilecca. Vediamo la trasformazione del nostro, ovvero appunto stavo già iniziando con i moduli qui che si dispiegano e diventano le gambe. Abbiamo visto va a coprire il piccolo reattore, i piedi qui si raddrizzano, si va a alzare le ali in questa maniera per far tirare fuori le braccia, e dalle braccia poi ovviamente saltano fuori i pugni ripiegati all'interno degli avambracci. Scusa, ecco qua uno, anche se non è proprio una maniera il massimo come sono ripiegati questi pugni, va detto. Adesso andremo a vederlo. Ecco qua, scusate. E ovviamente poi dicevamo tutta la parte anteriore del veicolo va a ribaltarsi, qui vado pianino perché c'è l'aggancio, e va a ribaltarsi all'indietro sulla schiena del nostro, va a scendere in questa maniera, appunto ricordando un po' anche qui il parallelismo con il buon Highbrow Autobot. Highbrow fra l'altro è uno il più basso di The Master Autobot, praticamente siamo lì comunque alla fine Misfire comunque di suo pare bello grande, longilineo, così come anche Trigger Happy è un attimino più altino di lui, vabbè, però ha quasi senso che comunque di suo sia più alto del Target Master Autobot, che diventa un veicolo, appunto, un'automobile. Questo era comunque Pinpointer, come cavolo si chiamava il nome del Target Master Autobot. Possiamo vedere qui c'è l'aggancio col ferro all'interno, decisamente migliore. Ed ecco qua il nostro aimless. E appunto dicevo il nostro bel Misfire non è affatto male come robot,
di suo è fra l'altro uno dei più snodati, anche dell'epoca proprio dell'87, perché possiamo vedere può alzare le braccia anche se c'ha le spalle quasi più verso il bicipite come altezza l'articolazione delle spalle, però anche così può piegare il gomito, anzi può piegare ben oltre i 90 gradi il gomito, fatalità, niente male, anche se poi abbiamo visto gli avambracci sono vuoti frontalmente per via della trasformazione della mano che andava a scomparire all'interno, vabbè, forse era meglio farla col pugnetto retrattile, diciamo. Anche le gambe qui possono muoversi a livello di anche frontalmente, così come si possono piegare le ginocchia e i piedi, quindi è davvero bello articolato, anche se è un po' come, diciamo, come fisionomia, c'ha ste gambone da pallavolista, praticamente le braccine un po' più piccine e un po' troppo strette, quindi è comunque un po' rigido, quasi un po' come avevo detto l'altra volta di Blur, che è un po' troppo rigido perché ha le braccia molto strette sul busto, mentre per dire Trigger Happy sembra che sia anche lui, anzi, ecco, Trigger Happy, sì, no, può muovere le braccia, sì, frontalmente, ecco, però sembra che siano un po' più lontane del busto, anche se invece lui ha le gambe strette, ecco, vabbè, si bilanciano. Il nostro Misfire non è così male a vedersi, però era migliore come appariva nel cartone animato, perché innanzitutto per via della faccia, perché qui c'ha degli occhietti normali, mentre sia in Rebirth sia in Headmaster ha lo stesso Settei ridisegnato a livello degli occhi, dato che ha un visore, invece degli occhietti, cioè non proprio un visore, ma cioè i visori grandi singoli per occhio, ecco. Qui c'ha gli occhietti e soprattutto non ha, diciamo, non si vede che ha un po' di zainata dietro, buttata all'indietro il muso in questa maniera, ma le punte del jet sono invece rivolte verso l'alto, in teoria, e spiccano meglio perché visto così poi tra l'altro, a parte un attimo un po' di alette, qui non si intravede tanto la modalità alternativa, quindi va un po' a perdere a livello di come anche io personalmente idealizzo i Transformers, a livello di robot sì, ma con caratteristiche del veicolo abbastanza in vista. Si intravedono un po' le ali, ok, però nel Settei le ali sono un po' più in vista, un po' verso l'alto, e appunto dicevo si intravedono le punte del jet verso l'alto, quindi teoria o dovevano fare in modo di slittare all'indietro così il modulo anteriore, o vabbè anche se era ribaltato in questa maniera, però al limite allora, bisognava ruotare verso l'alto, fare in modo di ruotare verso l'alto le punte. Non sarebbe stato male, però invece morta lì, c'è un cassettone qui dietro così buttato all'indietro, peccato. Il robot non sarebbe neanche male, ma appunto sembra un po' spoglio in questa maniera di kibble di avanzi del jet, peccato, ma alla fine non è affatto male, forse anche un po' troppo pronunciato qui sul torso, un po' troppo largo, in effetti, anche qui forse magari, non so, pareva davvero che hanno lasciato spazio forse per metterci dentro davvero un pilota ed master, ripeto, perché già qui, ok, qui poi appunto andava a finirci la testa dentro, ok, però già ci sarebbe un po' di spazio, ma anche, ripeto, proprio il torso è bello pronunciato, sto petto, ci sarebbe spazio, ripeto, eventualmente, forse è stato progettato per avere un po' di spazio per metterci magari un pilota all'interno, ma ovviamente sono tutte teorie mie, guardando appunto il giocattolo come è fatto. Però alla fine il nostro è davvero bellino, anche un po' troppo rosa, ma vabbè, con un problema suo, per carità, il suo problema con i rosa, eccetera. Il nostro Misfire va ad agganciarsi, a farsi impugnare, scusate, aimless, tocca lasciarlo bello
non troppo inserito, perché appunto vi ho già detto inizialmente di come ho trovato questo modello, e così è il nostro bel Misfire completo con il suo partner pistola Target Master Nebulano, aimless, davvero molto carino. Ok, per il periodo non c'ho l'occhio della nostalgia, ripeto, perché ad esempio per un Hike Bro che l'ho visto, mi ci sono consumato gli occhi a guardarlo e rimirarlo nei cataloghi italiani dell'epoca. Tra l'altro si sono visti anche un pochino nei cartoni animati di Headmaster giapponesi, i nostri Target Master, anzi, e tra l'altro ribadiamo il discorso che poi nei cartoni animati i nostri avevano i pugni che scomparivano e si attaccavano così. I Target Master quasi qui effettivamente con un legame binario, una fusione binaria, diciamo, come quasi gli Headmaster, era molto più interessante come era fatto. Nei soli cartoni animati giapponesi purtroppo non stanno riuscendo a fare sta cosa nei giocattoli generation moderni di Target Master. Vabbè, ok, però alla fine dicevo, nonostante tutto non è così malvagio per essere un giocattolo all'87, eccetera eccetera, davvero carino, comunque bello antropomorfo come robot. Ok, c'era lo sbalzo fra le braccine e le gambone, vabbè, ma comunque diciamo a modo suo si difende bene, fa il paio magari, ripeto, con il collega trigger happy, in attesa eventualmente quando sarà, se sarà, che recupererò anche Slug Slinger, il terzo. Ma quindi intanto, per fortuna, ripeto, mi beo di questo Misfire che sono lieto e felice di aggiungere alla mia collezione, eventualmente di consigliarvelo. Versione Generation, scusate, versione G1, c'è stata anche la versione Generation che però, Titan Returns, che però è rarissima e mi manca anche quella lì sì, fra i Target Master Generation di Titan Returns, salvo che non, speriamo, anzi hanno fatto da poco la ristampa, diciamo, di Slack Slinger o quell'altro, vabbè, o Trigger Happy, non adesso mi ricordo, in pack con Sandstorm, Generation, Legacy, cioè Age of the Primes, quelli lì, e so, chissà che magari recuperano anche, dicevo, il buon Misfire versione Generation, così ce l'ho, versione moderna, versione vintage, che ripeto comunque ha il suo perché, ha il suo fascino in quanto è robot dell'87, comunque assai snodato per l'epoca e soprattutto per la gimmick del Target Master, anche se c'è un po' di rimpianto, sempre per il discorso che proprio in lui pare che ci sia forse stato, forse c'erano i germogli, qualcosa di un eventuale appunto gimmick di Target Master simile ai Headmaster, ovvero col pilota, il l'omino che andava a pilotare anche il veicolo, però questo intanto hanno avuto non in Italia i Target Master, Decepticon e Autobot originali, ma vabbè. Grazie quindi per aver visto questa mia video recensione, fatemi sapere cosa ne pensate nei commenti, cliccate mi piace, condividete, iscrivetevi al mio canale, un bel super grazie se vi va, grazie, o non vi costa nulla cliccare hype, il pulsante dell'hype, sempre per, se volete aiutarmi a crescere il canale, eccetera, eccetera. Andate a leggervi le recensioni scritte mie su vectorcinema.it, dove ci sono anche e soprattutto i fumetti dei Transformers, e non solo, tradotti in italiano, e i sottotitoli per guardare Beast Wars con l'adattamento più fedele dei dialoghi originali rispetto a non quello visto per Biocombat a opera di Mediaset originariamente, e soprattutto un bel saluto su Autorobo.it, il gruppo dei fan di Transformers in Italia su Facebook. Tante buone cose del vostro Just Luca, e ovviamente andate casomai anche a farmi un saluto sui miei account TikTok, Instagram e quel che è, e ci vediamo alla prossima video recensione o quel che sarà. Ciao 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 ciao!